La notte gitana di Jessica Notaro torna sul palco con uno spettacolo che è un inno alla vita e alla bellezza. Sul viso porta i semi dell'aggressione con l'acido subita dall'ex fidanzato. La sua danza è un messaggio per tutte le donne. Se c'è violenza non c'è amore, l'amore vero rende felici. Jessica Notaro in teatro, protagonista di uno spettacolo che omaggia le donne. I ritmi incalzanti della musica gitana, il calore della Romagna è un omaggio all'universo femminile. Sono gli elementi che sul palco del teatro studio 1923 di Monte Colombo in provincia di Rimini si sono fusi nella notte gitana. Uno spettacolo che è un inno alla vita ma soprattutto un omaggio alle donne. Un messaggio reso ancora più esplicito dalla presenza nel cast di Jessica Notaro, vittima a tempo fa di un amore tossico, oggi artista e attivista contro ogni forma di violenza di genere. Il messaggio che io voglio dare sul palco è far capire alle donne e al pubblico in generale che quando si parla di violenza non c'è amore perché l'amore ci fa stare bene e ci rende felici. Insieme a lei 50 performer si sono scatenati in coreografie travolgenti per spiegare attraverso la danza che l'amore è prima di tutto rispetto dell'altro. È uno spettacolo che narra la storia della donna, è uno spettacolo contro la violenza sulle donne. Diciamo voler far identificare ai giovani d'oggi quello che è il vero significato dell'amore. Grazie a tutti.